Temperamento di Don Abbondio perpetuo. Quindi, senza più dare udienza a Don Abbondio, i due s'allontanarono cantando la canzonaccia, non soddisfatti di aver impaurito quel pover'uomo. Vollero anche scandalizzarlo, ed egli, muovendo a stento una gamba dopo l'altra per la paura, si avviò verso casa. Il nostro Abbondio, come osserva ironicamente il Manzoni, non era nato con un cuor di leone, non nobile, non ricco, coraggioso ancor meno. Si era ben presto accorto, in una società basata sui soprusi e sui privilegi, di essere come un vaso di terracotta costretto a viaggiare in compagnia di molti vasi di ferro. Perciò aveva di buon grado ubbidito ai genitori che lo volevano prete. Naturalmente non aveva pensato ai tanti doveri del sacerdote, ma piuttosto ai vantaggi di cui avrebbe potuto godere in quella veste. Continuamente assorbito nei pensieri della propria quiete, Don Abbondio cercava di evitare tutti i contrasti, cedendo in quelli che poteva scansare. Se si trovava assolutamente costretto a prendere parte tra due contendenti, stava col più forte, sempre però alla retroguardia e procurando di far vedere all'altro che egli non gli era volontariamente nemico. Pareva dicesse: ma perché non avete saputo essere voi il più forte? Che io mi sarei messo dalla vostra parte. Con questo sistema di vita tutt'altro che eroico, il pover'uomo era riuscito a passare i 60 anni senza grandi burrasche. Figuriamoci ora dopo l'incontro con i bravi, quali pensieri ronzassero nel suo capo. Diventa ingiusto, volgare e addirittura comico nell'addossare a Renzi e a Lucia la responsabilità della sua nuova situazione. E ritornando a casa dall'abituale passeggiata, pensa fra sé: ragazzacci che per non saper che fare si innamorano, vogliono maritarsi e non pensano ad altro. Non si fanno carico dei travagli in che mettono un povero galantuomo. Oh, povero me, vedete? Se quelle due figuracce dovevano proprio piantarsi sulla mia strada e prenderla con me, che c'entro io? Sono io che voglio maritarmi. Perché non sono andati piuttosto a parlare? Obbedite un poco. Gran destino il mio, che le cose a proposito mi vengano sempre in mente un momento dopo l'occasione. Se avessi pensato di suggerire loro che andassero a portare la loro ambasciata. Ma a questo punto si accorse che il pentirsi di non essere stato consigliere e cooperatore dell'iniquità era cosa troppo iniqua, e rivolse tutta la stizza dei suoi pensieri contro quell'altro che veniva così a togliergli la sua pace. Non conosceva Don Rodrigo, che di vista e di fama. Non conosceva Don Rodrigo che di vista e di fama, né aveva mai avuto a che far con lui, altro che di toccare il petto col mento e la terra con la punta del suo cappello, quelle poche volte che l'aveva incontrato per strada. Gli era accorso di difendere in più di un'occasione la reputazione di quel signore contro coloro che a bassa voce, sospirando e alzando gli occhi al cielo, maledicevano qualche suo fatto. Aveva detto 100 volte che era un rispettabile cavaliere. Ma in quel momento gli diede in cuor suo tutti quei titoli che non aveva mai udito applicare da altri, senza interrompere in fretta con un oibò. Giunto tra il tumulto di questi pensieri alla porta di casa sua, che era in fondo del paesello, mise in fretta nella toppa la chiave che già teneva in mano, aprì, entrò, richiuse diligentemente e, ansioso di trovarsi in una compagnia fidata, chiamò subito Perpetua, Perpetua, avviandosi pure verso il salotto, dove questo doveva essere certamente l'apparecchiare la tavola per la cena.
Era Perpetua come non se ne vede la serva di Don Abbondio, serva affezionata e fedele, che sapeva ubbidire e comandare secondo l'occasione, tollerare a tempo il brontolio e le fantasticaggini del padrone, e fargli a tempo a tollerare le proprie, che divenivano di giorno in giorno più frequenti, da che aveva passato all'età sinodale dei 40, rimanendo celibe per aver rifiutato tutti i partiti che le si erano offerti, come diceva lei, o per non aver mai trovato un cane che la volesse, come dicevano le amiche. Cioè, in pratica dice il Manzone che si sta bene incoglionito. Venga, rispose mettendo sul tavolino al luogo solito il fiaschetto del vino prediletto di Don Abbondio, e si mosse lentamente, ma non aveva ancora toccato la soglia del salotto, che egli entrò con un passo così legato, con uno sguardo così adombrato, con un viso così stravolto, che non ci sarebbe nemmeno bisognati gli occhi esperti di Perpetua per scoprire a prima vista che gli era accaduto qualche cosa di straordinario davvero. Misericordia, cos'è, signor padrone? Niente, niente, rispose Don Abbondio, lasciandosi andare tutto ansante sul suo seggiolone. Come niente? La vuol dare ad intendere a me, così brutto com'è? Qualche gran caso è avvenuto. Oh, per amor del cielo, quando dico niente o è cosa che non posso dire, che non può dire neppure a me, chi si prenderà cura della sua salute, chi le darà un parere. Ahimè, tacete e non apparecchiate altro, datemi un bicchiere del mio vino. E lei mi vorrà sostenere che non ha niente, disse Perpetua, empiendo il bicchiere e tenendolo poi in mano come se non volesse darlo che in premio della confidenza che si faceva tanto aspettare. Date qui, disse Don Abbondio, prendendole il bicchiere con la mano non ben ferma e vuotandolo poi in fretta come se fosse la medicina. Vuol dunque che io sia costretto a domandare qua e là cosa sia accaduto al mio padrone? Disse Perpetualità dinanzi a lui con le mani arrabbiate sui fianchi e le gomita appuntate davanti, guardandolo fisso, quasi volesse succhiare dagli occhi il segreto. Per amor del cielo, non fate pettegolezzi, non fate schiamazzi, ne va della vita. La vita, la vita. Lei sa bene che ogni volta che mi ha detto qualcosa, sinceramente, in confidenza, io non ho mai. Barabba, come quando. Perpetua sapeva di aver toccato un tasto falso. Onde cambiando subito il tono, il signor padrone disse con voce commossa e da commuovere. Io le sono sempre stata affezionata e se ora voglio sapere per premura, perché vorrei poterla soccorrere, darle un buon parere, sollevarle l'animo. Il fatto sta che Don Abbondio aveva forse tanta voglia di scaricarsi del suo doloroso segreto, quanto ne avesse Perpetua di conoscerlo. Onde dopo aver spinti sempre più debolmente i nuovi e più incalzanti assalti di lei, dopo averle fatto più di una volta giurare che non fiaterebbe, finalmente, con molte sospensioni, con molti oimè, le raccontò il miserabile caso. Quando si venne al nome terribile del mandante, bisogna che Perpetua proferisse un nuovo più solenne giuramento. E Don Abbondio, pronunziato quel nome, si rabusciò sulla spalliera della sedia, con un gran sospiro, alzando le mani in atto insieme di comando e di supplica, e dicendo, per amor del cielo. Delle sue, esclamò Perpetua, oh che birbone, oh che soverchiatore, oh che uomo senza timore di Dio. Volete tacere? Volete rovinarmi del tutto? Oh, siamo qui soli che nessuno ci sente. Ma come farà, povero signor padrone? Oh, vedete, disse Don Abbondio con voce stizzosa. Vedete che bei pareri mi sa dare costei. Viene a domandarmi come farò, quasi fosse lei nell'impiccio e toccasse a me di levarnela. Ma io non avrei bene il mio povero parere da darle, ma poi sentiamo.
Il mio parere sarebbe che siccome tutti dicono che il nostro arcivescovo è un santuomo, è un uomo di polso e che non ha paura di nessuno e quando può far stare a dovere uno di questi prepotenti per sostenere un curato ci gongola. Io direi e dico che lei gli scrivesse una bella lettera per informarlo come qualmente. Volete tacere, volete tacere. Son pareri codessi da dare a un pover'uomo. Quando mi fosse toccata una schioppettata nella schiena, Dio liberi, l'arcivescovo me la leverebbe. Le schioppettate non si danno via come confetti. E guai se questi cani dovessero mordere tutte le volte che abbaiano. E io ho sempre veduto che a chi sa mostrare i denti e farsi stimare, le si porta rispetto. E appunto perché lei non vuol mai dire la sua ragione, siamo ridotti a segno che tutti vengono con licenza a rompere i coglioni. Volete tacere? Io taccio subito, ma è però certo che quando il mondo si accorge che uno sempre in un incontro è pronto a calare le braghe, volete tacere? È tempo ora di dir codeste baggianate. Basta, ci penserò questa notte. Ma intanto non cominci a farsi male da sé e a rovinarsi la salute. Mangi un boccone. Ci penserò io, rispose brontolando Don Abbondio. Sicuro, io ci penserò, io ci ho da pensare. E si alzò continuando. Non voglio prendere niente, niente. Ho altra voglia, lo so anch'io che tocca a pensarci a me. Ma lo doveva accadere per l'appunto a me. Mandi almeno giù quest'altro gocciolo, disse Perpetua mescendo. Lei sa che questo le rimette sempre lo stomaco. Ci vuole altro, ci vuole altro, ci vuole altro. Così dicendo prese il lume, brontolando sempre. Una piccola bagattella, un galantuomo par mio, e domani come andrà? E altre simili lamentazioni. S'avviò per salire in camera. Giunto sulla soglia, si voltò indietro verso Perpetua. Mise il dito sulla bocca, disse con tono lento e solenne. Per amor del cielo! E disparve.